Meno rotte su Venezia, di più su Treviso. Ryanair ha presentato il programma dei voli per la stagione estiva, scommettendo sul Veneto, nonostante i tagli al Marco Polo a causa della contestatissima introduzione della tassa d'imbarco. Se quest'estate la compagnia infatti crescerà su Treviso e Verona, 61 rotte, incluse le 4 nuove, trasportando oltre 4 milioni di passeggeri, il colosso irlandese ha messo in pausa i suoi piani di crescita per Venezia e lancia ancora una volta un messaggio al sindaco Brugnaro. Quello che chiediamo è di ripensare questa decisione di aumentare la tassa. Quando è stata annunciata abbiamo fatto delle cancellazioni di aeromobile in meno, si è rotto un 20% in meno di capacità e quest'estate avremo un operativo ridotto del 5% rispetto a quello che era l'estate scorsa. Il più grande rischio però è quello della connettività invernale. Stiamo al momento lavorando sulla winter del 2024 e stiamo realmente pensando se lasciare la base in inverno o meno. Cosa significa in termine pratico? Significa non avere più 4 macchine basate, quindi meno voli e meno connettività, a tutto discapito poi di quello che chiaramente è l'utenza. Sappiamo che Venezia ha una forte attrattività estiva, ma quello che chiaramente Ryanair fa è portare connettività tutto l'anno. Quindi quello che chiediamo è ripensare a questa idea, soprattutto perché a qualche centinaio di chilometri, anzi 100 chilometri, un altro aeroporto ha deciso di andare esattamente nella direzione opposta, cioè togliendola completamente, e questo rende Venezia meno competitiva. Durante l'estate da Venezia verranno operate sempre 27 rotte, ma con una riduzione del numero di voli e frequenze che nel complesso porterà a una contrazione di circa il 5% della disponibilità di posti. Per quel che riguarda, oltre a sensibilizzare tutto ciò che sono i nostri rappresentanti, cioè il governo e nel caso specifico il Comune di Venezia per i 2,50 euro, se voi andate a vedere, loro hanno parlato diverse volte di quello che ha fatto il Friuli Venezia Giulia, dove hanno abolito l'addizionale comunale, per cui il Friuli si trova senza dover affrontare 6,50 euro, mentre noi abbiamo 9 euro.